Le preferenze per i candidati al Consiglio regionale della Campania variano da comune a comune, dove non si registra una particolare attenzione di un singolo politico. Abbiamo analizzato le migliori prestazioni dei candidati più eletti nelle relative liste delle quattro principali città del Cilento, partendo da Agropoli. I più votati della coalizione di centrosinistra sono Elvira Serra, 1130 voti, Savastano Giovanni, 560, Picarone Franco, 392, Fiore Agnello Dettonello, 309, Cascone Luca, 286, Valiante Simone, 261, Volpe Andrea, 214, Geno Antonio, 182, Bellissimo Gabriela, 153, Comunale Daniela, 132, Matera Corrado, 126, Rizzo Marco, 108, Iosca Renato, 108, Malfeo Romina, 104, Pellegrino Tommaso, 102. I più votati della coalizione di centrodestra vedono Botticchio Giuseppina, 450, Spinelli Costabile, 175, Piero Attilio, 117, Tommasetti Aurelio, 114, Librizi Valentino, 113, Pietri Im, 87. Per il Movimento 5 Stelle il più votato è Michele Cammarano con 96 voti e per Potere al Popolo Mariemma Fai, 62. A Castellabate i più votati della coalizione di centrosinistra risultano Rizzo Marco, 1103 voti, Savastano Giovanni, 127, Picarone Franco, 98, Matera Corrado, 63, Guzzo Giovanni, 37, Iosca Renato, 27, Serra Elvira, 21, Genuo Antonio, 13. E sempre a Castellabate i più votati della coalizione di centrodestra vedono Spinelli Costabile, 1481, Paolino Monica, 115, Tommasetti Aurelio, 31, Fortunato Giovanni, 5. Per il Movimento 5 Stelle il più votato è Michele Cammarano a 24 voti e Mariemma Fai e 5 voti per Potere al Popolo. A Capaccio Pestum i più votati della coalizione di centrosinistra vedono Savastano Giovanni a 1.389 voti, Sabatella Luca, 958, Bellissimo Gabriela, 520, Castagna Carla Alessia, 496, Iosca Renato, 465, Grattacaso Vincenzo, 336, Picarone Franco, 267, Matera Corrado, 166, Cuomo Antonio Detotonino, 164, Iandiorio Francesco Marino, 35. Il più votato del Movimento 5 Stelle risulta sempre Michele Cammarano, 238 voti e Giuliano Granato, 13 voti per Potere al Popolo. A Capaccio Pestum i più votati della coalizione di centrodestra sono Ciccone Romano, detto Lello, 82 voti, Tommasetti Aurelio, 75, Vietrima, 73. Infine a Vallo della Lucania, sud del Cilento, i più votati della coalizione di centrosinistra vedono Matera Corrado, 518, Ricchiuti Maria, 513, Valiante Simone, 511, Piccinino Fabio, 234, Guzzo Giovanni, 117, Pellegrino Tommaso, 51, Cascone Luca, 24, Genua Antonio, 16. I più votati della coalizione di centrodestra a Vallo della Lucania sono Coraggio Antonietta, 458 voti, Pierro Attilio, 29, Carpentieri Nunzio, 23. Per il Movimento 5 Stelle Michele Cammarano, 138, Potere al Popolo invece vede Granato Giuliano e i soldi Filippo, 4 voti.